Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Qua, qua, qua! Dai, la scatta, dai, raga, dai! È un lungo, dai! Dio, lui! Va bene! Va bene! Uno, uno degli appoggi! Esce, esce! Un po' più, un po' più, un po' più! Va bene, va bene, va bene! Ciocchiamo! Vieni qua!